Perfetto Anche lo sguardo mio è giusto? Sì, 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 è giusto Tutto a posto, tranquilli Motore Ciocca in campo Partito? Fermi, fermi No, la macchina Palle Ok, motore partito Togli il ciocca Stop No, no, no Ok Così? Sì Guarda, a sinistra A sinistra Sì, basta Dome, non ti devi spostare Sì, dai Di privazione della testa dovete guardare Va bene, giusto Scusa No, no, niente, è giusta Guarda, c'è giusto un po' i capelli No, sei troppo Ti sei spostato Devi guardare più verso di noi No, il corpo La faccia Esatto Allora, solo i capelli Bisogna schiacciarli un po' pieno L'altra volta l'avevamo bagnati Se non sbaglio E questo è qua da due, è lei Comunque sì E qui Ci siamo Se tu guardi una tua È quasi perfetta Ok, perfetto così Tutto partito come vuoi Vai, ciocca in campo Follia, scena seconda Audio partito? Tutto partito Ok Azzione E là Buongiorno Buongiorno Un caffè, grazie Subito Gruppo misto Gruppo misto Deputato No, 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 io sono un semplice cittadino Sono venuto qui invitato da un deputato del Movimento 5 Stelle ad assistere ad una votazione Ah, e quale sarebbe se posso? Quella sulla abrogazione della legge Fornero Ah, la legge Fornero Sarebbe? La legge Fornero